Gigi! Gigi! Eh, ora! Gigi! Grande Gigi! Grande Gigi! Arriviamo, arriviamo! Arrivi, arrivi! Si va a piano! Dov'è mamma? Davanti, dietro! Davanti, davanti! Non stai a essere levita! Non c'è la cultura! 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 Grazie Gigi! Grazie Gigi! Grazie Gigi! Stefano! No, no, aspetta! Vai! Tornata dal terzo giorno! Me la finta! Certo! Gigi! Gigi! Io so piccolina! Gigi! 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 Gigio! Gigio da questa! Gigio un po' di qua! Arriva, arriva. Se vuole lo fate arrabbiare perché arriva. Non ti lavare per una settimana però che non va bene. Qua! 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 Non ascoltare il ragione! Guarda noi! Facciamo stare! Non ci scontate! Vieni, vieni! Gio! Ah, Gigio, grazie! Ma mamma dov'è? Non lo so, stavo cercando su. Gigio, Gigio! ecco qua con il nero non siamo interessati vai Gioe ditelo fatti vedere